Ciao, buongiorno e benvenuto in questo nuovo video. Oggi scopriremo insieme se è possibile registrare un podcast che suoni bene spendendo meno di 90 euro. Iniziamo! Eccoci, allora oggi vedremo insieme come è possibile registrare un podcast che suoni anche decentemente spendendo meno di 90 euro. Beh, questa forse ti può sembrare una cosa irrealizzabile, in realtà si può fare tranquillamente. Adesso procediamo in questo modo. Io leggerò un pezzo che ho scritto qui, lo registreremo, ti farò sentire la qualità finale, dopo ti spiegherò tutto quello che ho utilizzato e come ho connesso i singoli pezzi per ottenere questa qualità. Ok? Allora, partiamo. Allora, quello che puoi vedere è il Behringer XM8005 con una spugna montata sopra. Questa qui è un'asta, una normalissima asta da scrivania, e questo che vedi è l'iRig Pre, un preamplificatore, diciamo, per microfoni, al quale, come puoi vedere, ho attaccato anche le cuffie. Quello che vedi sotto è il cavo XLR che entra nella scheda, nel preamplificatore, e va nel microfono. Questo qui invece è il mio telefono con l'adattatore, essendo un iPhone, c'è l'adattatore da TRRS, quindi dal cavetto piccolo a Lightning. Ok, che dire, questo è il tutto, come puoi vedere, quindi anche in formato abbastanza compatto, tutto questo a meno di 90 euro. Utilizziamo ogni giorno differenti tipi di contenuto per comunicare. Lo facciamo sui social network, sul sito web aziendale, sul blog, eccetera. La scrittura, la fotografia, i video, i podcast sono tutti strumenti oggi indispensabili per veicolare un messaggio. Perché vuoi comunicare? Cosa? A chi? Dove? Sono alcune delle domande da farsi prima di selezionare il canale ed iniziare a produrre contenuti. Uno degli errori che più spesso commettono sia professionisti che aziende è quello di produrre contenuti per il pubblico sbagliato, magari addirittura sulla piattaforma non adatta. In primis vengono quindi gli obiettivi. Qualcuno più saggio di me diceva che è impossibile non comunicare, e questo è assolutamente vero. Visto che qualunque cosa facciamo serve a comunicare, perché non farlo nel modo migliore? Bene, adesso che ho finito di registrare, passiamo alla parte successiva. Ok, molto bene, abbiamo importato la nostra traccia nel canale del nostro software, quindi in questo caso Reaper. Ok, benissimo. Adesso che cosa facciamo? Proviamo ad ascoltarla. Utilizziamo ogni giorno differenti tipi di contenuto per comunicare. Lo facciamo sui social network, sul sito web aziendale, sul blog, eccetera. La scrittura, la fotografia, i video, i podcast sono tutti strumenti oggi indispensabili per veicolare un messaggio. Perché vuoi comunicare? Cosa? A chi? Dove? Sono alcune delle domande da farsi prima di selezionare il canale ed iniziare a produrre contenuti. Uno degli errori che più spesso commettono sia professionisti che aziende è quello di produrre contenuti per il pubblico sbagliato, magari addirittura sulla piattaforma non adatta. In primis vengono quindi gli obiettivi. Qualcuno più saggio di me diceva che è impossibile non comunicare, e questo è assolutamente vero. Visto che qualunque cosa facciamo serve a comunicare, perché non farlo nel modo migliore? Allora, questo è il file audio che mi sembra già suoni abbastanza bene, ok? Io ti ricordo che non è stato trattato in alcun modo, quindi questo qui è il file che ho preso dal mio telefono e ho schiaffato dentro Reaper. Tra l'altro lo è in formato M4A, quindi non è neanche in formato WAV, quindi non è neanche della migliore qualità. Questo per dirti cosa? Che possiamo anche utilizzare un certo tipo di formato per registrare e ottenere tutto sommato una qualità decente. Certo, nulla paragonabile rispetto a un'attrezzatura professionale, ma con meno di 90 euro non è che possiamo aspettarci più di tanto. Ok, procediamo andando a pulire un po' la nostra traccia. Questo è quello che farei io normalmente, quindi andiamo ad ascoltare. Lo facciamo. Qui c'è un respiro, quindi proviamo a toglierlo e gli diamo un po' di spazio per comunicare. Lo facciamo. Ok, poi qui. Ok, senti come sto prendendo fiato. Ok, eccetera. La scrittura sul blog, eccetera. Ok, va bene, poi qui. Un messaggio. Perché vuoi? Perfetto, qui. Sto facendo proprio le operazioni basiche, quelle proprio
che si fanno all'inizio. Iniziare a produrre contenuti. Uno degli errori che sono però indispensabili, perché dobbiamo pulire la traccia e dare un ritmo alla nostra traccia. Addirittura sulla piattaforma non adatta. In primis, un po' più qua, addirittura sulla piattaforma non adatta. In primis, ok, vediamo qui. Visto che proviamo a togliere questo. Esattamente vero. Visto che qualunque cosa facciamo serve a comunicare, perché non farlo nel modo migliore? Quello che faccio quindi subito dopo aver pulito la traccia è quello di sincerarmi che il volume d'uscita in LUFS sia corretto per la piattaforma che voglio utilizzare, in questo caso Spotify. Quindi cosa faccio? Vado qui nel mio VLM Plus Stereo, se ti interessa questo plugin ho fatto un video nel quale appunto ti spiego come funziona e vado a vedere che effettivamente devo provare ad alzare il volume. Proviamo a riascoltare e vediamo che cosa succede. Utilizziamo ogni giorno differenti tipi di contenuto per comunicare. Quello che ci interessa è qui il long social network, sul sito web aziendale, sul blog, eccetera. La scrittura, la fotografia, i video, i podcast sono tutti strumenti oggi indispensabili. Ok, perfetto. Abbiamo raggiunto il nostro livello di LUFS-14 per andare appunto su YouTube, su Spotify, quindi anche come volume è perfetto. Ok? Quindi questa è la nostra traccia. Quello che possiamo fare al volo, proprio come editing di base, quindi non voglio fare un video sull'editing, ma diciamo si può un minimo equalizzare, si può un minimo comprimere, applicare un deesser, eccetera, eccetera. Io di solito una cosa che faccio perché mi dà un po' fastidio è quella di andare a prendere in Isotope in realtà, The Mouth. Andiamo, c'è un casino, dove sta Mouth the Click, quello qua. Vado ad aggiungere questo e di solito utilizzo il Transparent Removal, che ti faccio vedere quanto lavora sulla voce. Prova ad ascoltare. Utilizziamo ogni giorno differenti tipi di contenuto per comunicare. Lo facciamo sui social network, sul sito web aziendale, sul blog, eccetera. La scrittura, la fotografia, i video, i podcast sono tutti strumenti oggi indispensabili per... Ce ne sono tantissimi. Io applico questo proprio di base perché magari non te ne accorgi, avresti bisogno di un ascolto molto molto approfondito, ma ti assicuro che fa la differenza. Ecco, questa è la nostra traccia pronta. Il livello è stato settato, il The Mouth è stato settato, quindi oltre a comprimerla e equalizzarla possiamo esportarla. Quindi ripeto, questo non è un tutorial di editing sulla traccia, ma voglio farti vedere come poi alla fine facciamo un rendering della nostra traccia che è esempio e la esportiamo in Wave 24 bit e la salviamo. Ok, quindi questa è la nostra traccia finita, questa è la puntata del nostro podcast e per realizzarla abbiamo speso soltanto meno di 90 euro. Ok, proviamo a fare un attimo due conti. Ti ho detto che tutto questo costa meno di 90 euro. Allora, il Behringer XM8005 lo trovi tra i 16 e i 18 euro più o meno, a volte anche molto molto più scontato, ma dipende dai periodi. Poi l'iRig Pre costa intorno ai 33 euro, anche in questo caso i prezzi sono sempre orientativi perché Amazon fa spesso offerte. Poi il cavo, io ti consiglio di utilizzare un cavo della Stag o della Cordial, un cavo ovviamente XLR maschio, XLR femmina, ma penso che 1 metro possa essere sufficiente e questo costa intorno agli 8 euro. Poi il supporto da tavolo ne puoi comprare uno intorno ai 22-24 euro. Sul microfono ho messo ovviamente una spugna e la spugna ho trovato delle spugne decenti, una confezione da 2 al prezzo di 8 euro, quindi è come se fossero 4 euro ciascuna. Ora, ho utilizzato le cuffie dell'iPhone che già possedevo, quindi a costo zero. Nel caso in cui tu non abbia delle cuffie con attacco mini jack, puoi comprarle su Amazon al costo di 18 euro circa, ma anche meno. Insomma, 18 euro sono quelle di qualità accettabile.
Ok, per quanto riguarda lo smartphone invece ho considerato un costo zero perché tutti noi abbiamo già uno smartphone. Non importa che sia iPhone o un'altra marca, l'importante è che non sia proprio un catorcio, perché magari anche la scheda audio al suo interno potrebbe fare abbastanza schifo. Se utilizzi iPhone hai necessità di un adattatore, come nel mio caso. Questo adattatore costa 8 euro, lo so, è un prezzo assurdo per quello che fa, però ti serve per convertire da mini jack in porta Lightning, che è quella appunto dell'iPhone. Poi, in ultimo, il software per registrare. Ho utilizzato l'app nativa del mio telefono, quindi a costo zero. Qualunque telefono ha un'app per registrare dei memo vocali. Ecco, io ho utilizzato quella di default dell'iPhone, quindi a costo zero. Ecco come siamo arrivati a 89,37 euro totali nel momento in cui ho fatto questo video. Bene, siamo arrivati alla fine di questo video. Tutto l'audio che hai ascoltato è stato registrato interamente con questa attrezzatura, quindi il Behringer XM8005, l'iRig Pre e basta, un cavo. Semplicemente questo, poi andando appunto dentro lo smartphone. Ok, quindi nessun editing, nessuna post-produzione, se non, come hai visto, semplicemente normalizzare il volume a meno 14 lux e basta. Quindi non ho toccato nulla, non ho compresso, equalizzato o altro. Bene, ma a cosa è servito questo video? Cosa volevo dimostrarti? Volevo dimostrarti che anche con meno di 90 euro puoi registrare un podcast che si sente bene. Certo, non può essere paragonato a un podcast registrato con un'attrezzatura da 1.000 euro e più, ma non hai scuse. Se vuoi iniziare a registrare un podcast, iniziare a creare il tuo podcast, non hai scuse, perché 90 euro è un budget tutto sommato che puoi investire per ottenere un risultato tutto sommato degno di nota. Ok? Bene, prima di darti appuntamento al prossimo video, quindi alla prossima settimana, ti chiedo di iscriverti al mio canale e cliccare sulla campanellina in modo da essere sempre aggiornato sui miei prossimi video. Per ora è tutto, alla prossima, buona registrazione!